Ragazze, come stanno andando le vacanze? Vacanze? E tu le chiami vacanze? Mamma vieni, mamma, mamma, mamma in piscina, mamma al mare, mamma al gelato, mamma pipì, mamma cacca, eccole le mie vacanze! Ma che vacanze è vacanze ragazzi, cioè qui è un inferno! Sono da sola, con la vigna, al mare, il papà è al lavoro, vai al mare, doccia, piscina, la prossima, la prossima, il papà è in vacanza, altro che io! Io non vedo l'ora di tornare a lavorare! Siamo stati in Sardegna per il miniclub, secondo voi quante volte c'è stato a miniclub? Una, una volta c'è stato quel testone lì! Oh, e meno male che sono dei nonni, cioè bisognerebbe aiutarsi, però invece niente! per ogni cosa sono una mamma del bello ah, le dai il sale ah, la porti a mare a quest'ora io voglio una tata fissa una settimana a mare e sono a pezzi e fai il bagnetto, fai la doccia gli fai il bagnetto perché casca nella stab e di nuovo doccia e portai figli a casa e fai la pappa e fai il riposino, poi di nuovo schiaggia poi di nuovo doccia due maroni ma è bello che si fanno in mare io giuro che adoro ma vi fumo di capricci ma puoi vedere, ricordate l'estati senza figli no, io al mare ci arrivavo alle due perché la sera facevo i bagordi e nei secchielli io ci bevevo il mojito non ci giocavo tutto il giorno con tutta la sabbia incastrata nelle unghie quelle erano vacanze andavi a mare quando volevi ti alzavi quando volevi dormivi quando volevi scusate, mi soffugnavano in un raggio di gioco di sola salariato sul lettino da sola pensate che quando non avevo figli i bambini in spiaggia non li vedevo nemmeno come se fossero invisibili ora vedo solo bambini e donne incinta è normale? quanto pagherai per una serata con le mie amiche al mare come un tempo? mi è venuta un'idea ragazze che ne dite di fare una serata papà figli e mamme free? dai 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 non ditemi di no non vedo l'ora si vi prego molliamole papà andiamo a ballare yes ehi amore stavolta sera andiamo fuori andiamo a sbocciare tra mamme però ma questi bimbi di oggi no però io giuro non li capirò facciamo presto voglio scappare non è uno scherzo voglio scappare mi hanno agostetto voglio scappare e tutto questo mi fa scappare oh dicono che tolga lo stress cagata